Sei un tattino spaventoso, lo sapevi? Di fare un po' di bombe Occhio Come stai sempre? So che sei qui da qualche parte Ehi, mi dispiace, ci vediamo in giro Lo io se toremare Che cos'è? Grazie Ho qua e starmi lontano, vero? Cosa? Che stranezza Brillato Va bene Occhio Un'altra volta Qui deve esserci qualcosa a cui posso urlare Ehi, mi dispiace Grazie.